Ma l'interessamento a Sky TG24 Guardate, guardate che la mia pubba ci tiene a Sky TG24 Formigoni, capito amore, questo è Formigoni, Formigoni indagato Una cosa tremenda amore, tremenda guarda Gli lo diciamo, diciamoglielo Perché Formigoni deve ritirarsi, vero amore? Si deve ritirare, tutta sbavata Perché è una cosa, è un corrotto, un corrotto, vero amore? Digglielo, diglielo, diglielo, diglielo che è un corrotto Diciamoglielo, guardiamo Formigoni Basta, basta Formigoni a casa, a casa diciamoglielo A casa, per favore Mi dia la parola, mi dia la parola Eccoci, diciamoglielo, diciamoglielo A casa Heinz vai Basta